amici del Portale del Verde, buongiorno, ben ritrovati. Oggi parliamo di gerani che vedete qui di fronte. Durante un'operazione di pulizia, ahimè, si è rotto un piccolo rametto. Adesso andiamo a vedere cosa poter fare con questo rametto, ovvero come andare a creare una nuova giovane pianta. Allora, per prima cosa andiamo a comporre il terreno. Ripeto, in questo caso c'è del terriccio universale. Lo si scioglie, lo si mischia insieme alla sabbia di fiume. Possiamo mettere anche qui dell'argilla, possiamo mettere anche qui della perlite se vogliamo renderlo ancora più drenante, ma per i gerani, essendo la talea di geranio è abbastanza tra virgolette semplice, non è difficile come può essere altri tipi di piante, citiamo non so, la gardenia piuttosto che lo smantus, che sono sicuramente più difficili. Qui andiamo a sciogliere bene e a mischiare il terriccio. Dopodiché non dobbiamo fare altro, una volta che l'abbiamo mischiato bene, magari togliamo qualche pezzo grosso che troviamo dentro. Una volta che è ben sciolto, non dobbiamo fare altro che andare a riempire il nostro vasetto. Il vasetto, attenzione, una cosa molto importante è mettere sul fondo del vasetto uno strato, possono essere, vedete, 1 centimetro, 2 centimetri in questo caso, è anche fin troppo, ne togliamo un poco. Qui in questo caso ho messo del ghiaietto. Questo serve per drenare, serve per far sì che non vi sia ristagno idrico. Dopodiché andiamo a mettere il nostro composto. Ok, nel momento in cui abbiamo riempito il vasetto, magari stiamo un poco sotto al bordo, così non avremo residui di terra in giro per casa, e andiamo a comprimere un poco. Ecco, allora questo è il nostro vasetto. In questo caso ho già bagnato un poco la terra la si bagna finché la si vede uscire, si vede uscire l'acqua dal fondo, così almeno tutta la terra all'interno del vaso è bagnata. In questo caso, ecco, prendiamo questo esempio. Qui c'è una porzione di pianta che ahimè si è rotta nel ripulire il geranio. Io quello che in questo momento vedo che posso fare, bisogna osservare la pianta, bisogna guardare un attimino come è fatta. La prima cosa che si può fare qui è andare ad aprirla e crearne due, perché è inutile, vedete, in questo caso ho già creato 2 talee. Dopodiché, cosa buona da fare, qui vedete, c'è un fiore con dei boccioli, questo porta via energie, è inutile lasciarlo sulla pianta, andiamo a rimuoverlo. Lo spogliamo di qualche foglia, quindi riduciamo la superficie fogliare, anche perché la nostra pianta all'inizio non ha tutte queste energie, ha bisogno di radicare, non ha bisogno di alimentare. Vedete, anche qui ci sono dei boccioli, vado a rimuovere anche questi, ok? Anzi, qui possiamo andare anche a accorciare direttamente la nostra talea, come con in questo caso un taglierino. Il consiglio è quello di andare a dare un taglio a fetta di salame. Perché? Perché anche qui aumentiamo, se facessi un taglio dritto, la superficie, in questo caso la parte che va a radicare è maggiore rispetto al taglio dritto, quindi si consiglia sempre di andare a fare un taglio di sbieco. Questo può essere una talea, ci sono ancora troppe foglie secondo me, quindi andiamo a toglierne più di qualcuna, togliamo le più grosse, eccola qua, è pronta. Dopodiché non dobbiamo fare altro che andare a inserirla nel buco precedentemente fatto con il nostro legnetto. Ricordate, andate fino in fondo, dopodiché sentite proprio che arrivate sul fondo del vaso, andiamo giù con la nostra talea, tocchiamo il fondo e a questo punto lo rialziamo di circa 1 centimetro e poi andiamo con le mani a fare un poco di pressione. Quindi andiamo a sistemarla così. La nostra talea è pronta. Ecco, una volta ottenute le nostre talee, una volta che siamo andati a nebulizzare, perciò a bagnare bene le nostre piantine, ricordate che all'inizio la nostra pianta beve dalle foglie, non dalle radici, perché le radici non ci sono ancora. Quindi abbiamo nebulizzato la nostra pianta. Durante questo periodo di 30 giorni più o meno che ci vuole per radicare, andiamo a controllare col dito che il terreno sia sempre ben umido, ma non ci sia
la terra troppo bagnata, perché sennò vuol dire che vi è un ristagno idrico. Attenzione, le poniamo in una zona della nostra casa dove vi è dell'ombra, in una zona sicuramente dove vi è luce, ma non vi è assolutamente raggi diretti al sole, perché questo sarebbe nocivo per la nostra pianta. Ecco, una cosa importante che non ho ancora detto: il periodo migliore per fare le talee dei gerani sarebbe, a secondo di dove viviamo, comunque potrebbe essere indicativamente il febbraio-marzo, al massimo l'aprile. Questi sono i periodi migliori, e poi anche l'autunno, quando ci sono queste belle giornate miti, questi sarebbero i periodi migliori. Però attenzione, il geranio è una pianta estremamente generosa, una pianta anche estremamente facile, se vogliamo, pronta al facile attecchimento. Quindi la talea fatta anche in questo caso, qui siamo in agosto, perché appunto ci si è rotto un ramo e non vogliamo buttarlo via, assolutamente ha buone possibilità di riuscita anche se la facciamo in agosto. Ecco, un'altra cosa che, se vogliamo, possiamo fare per aumentare le possibilità di attecchimento del nostro geranio è quello di utilizzare delle polveri radicanti. Queste polveri vengono applicate proprio dove noi andiamo a fare il taglio, e aiutano la nostra pianta a mettere le radici. Ma nel caso del geranio, ripeto, è una pianta molto facile da moltiplicare, quindi secondo me è anche una cosa superflua, e possiamo risparmiarci. Alla fine di questo video, come sempre, vi chiedo di mettere un bel pollice all'insù, spolliciate se l'avete ritenuto utile per voi e per gli altri, e soprattutto condividetelo. Ciao e alla prossima!